La prevenzione è silenziosa per sua natura, proprio perché deve evitare delle vicende, deve prevederle, deve conoscerle. Ecco, il sistema dei consorzi di bonifica rispetto a questo conosce le situazioni, credo che non ci sia una rete più sussidiaria in questo paese nel campo della difesa del suolo dei consorzi della bonifica. Sono i consorziati che si organizzano per la difesa del suolo da una parte e per la gestione delle acque in riva dall'altra. Credo che veramente sia un modello che dopo la riforma del titolo V della Costituzione esalta la sussidiarietà a più di moltissimi anni e più di qualsiasi altro livello, soprattutto poi pubblico. Se c'è un sistema, se c'è una rete sussidiaria che ha messo in campo delle iniziative vere, concrete, serie, cantierabili, questa è la rete dei consorzi di bonifica. Oltre 1300 progetti che vanno appunto da nord a sud del paese, dal Piemonte alla Sicilia, progetti tutti cantierabili e che per le competenze dei consorzi di bonifica indubbiamente sono in grado di ridurre il rischio idrogeologico in un paese che, come sappiamo, noi ormai abusiamo, ha oltre il 70% dei comuni ha elevato rischio idrogeologico. Allora, su questo questi consorzi di bonifica, no, fanno la loro parte. Io dico che la fanno in maniera molto efficiente, infatti su questo vi sfido a trovare altre iniziative così puntuali e in grado domani mattina di generare anche occupazione. Dall'altra dico che è anche economico i consorzi di bonifica propongono, perché se è vero che i 4 miliardi 180 milioni di euro che noi chiediamo, insomma, costituiscono un quindicesimo della ultima finanziaria del Paese, quindi delle risorse assolutamente importanti, è vero anche che negli ultimi 15 anni ne abbiamo spesi 20 di miliardi semplicemente di euro, semplicemente per risistemare i danni. Quindi senza aver fatto nulla in termini di prevenzione, aver semplicemente subito passivamente dei danni, contato anche delle vittime, risistemare i danni. Ecco, un po' questo che mi consente di dire abbiamo anche fatto bene. Rispetto alla realizzazione della Pedemontana, 95 km da Vicenza a Treviso, i consorzi di bonifica sono stati interessati a proposito degli sconvolgimenti del sistema delle acque e del modo per cui agli agricoltori a monte e a valle di questo taglio trasversale di tutti i corsi d'acqua che vengono dalle colline siano garantiti alle aziende agricole nel senso di un non eccesso a monte e di una non penuria a valle? Seconda domanda, a proposito della pochezza delle risorse a disposizione, i consorzi di bonifica possono gestire degli impianti di generazione elettrica che abbiamo notizia non sono favoriti dalla Regione Veneto. Allora la domanda è: avete dei progetti per valorizzare al massimo tutte le risorse dell'acqua come energia? Il Veneto è raffrontabile tranquillamente all'Olanda. In Italia il Veneto come l'Olanda, nel senso che oltre un terzo della superficie del Veneto è sotto il livello del mare o a rischio idraulico. Per cui siamo già una regione assolutamente fragile, storicamente. Non a caso la regione ha approvato, il Consiglio regionale ha approvato una legge, che è proprio una legge quadro sulla bonifica, la legge 12 del 2009, che è una legge che è andata ad abrogare una precedente legge di 30 anni or sono, in questi ultimi 30 anni molto cambiato. Quindi ha razionalizzato quelli che sono i bacini di competenza, i comprensori di competenza dei consorzi, ha riconosciuto, come diceva l'avvocato Martuccelli, la necessità di raccordarsi col territorio, con la popolazione, con gli enti pubblici, addirittura ha previsto la presenza dei sindaci nell'assemblea, nei consigli di amministrazione dei consorzi, i sindaci di rappresentanza della popolazione, ha riconosciuto formalmente altri compiti, altre opportunità, altre possibilità che i consorzi possono svolgere in favore del territorio, in favore della popolazione, un ruolo di carattere ambientale, un ruolo di carattere naturalistico, il ruolo di presidio diciamo in situazioni di emergenza, una collaborazione con la protezione civile regionale, un ruolo anche per risolvere problematiche legate alla produzione di energia da fonti rinnovabili. La nuova legge parla di questo problema. Quindi
La Regione, contrariamente a quella che mi pare aver capito, sostiene e incentiva la produzione di energie, di tutte le energie rinnovabili da parte dei consorzi bonifica. I consorzi bonifica hanno una grossa esperienza nella produzione di energie idroelettriche, ci sono degli impianti che meriterebbe di essere visitati anche dai giornalisti, perché sono un fiore all'occhiello della nostra regione, però i consorzi si stanno interessando, si stanno muovendo anche ad esempio per la produzione di energia da biomasse vegetali, come ad esempio che derivano dallo sfalcio dei canali, dalla manutenzione delle rive, e da biomasse zootecniche, perché tra l'altro molti dei consorziati sono allevatori, dispongono di biomasse che possono avere una interessante valorizzazione. Siamo riusciti a fare il passante di Mestre in un lasso di tempo assolutamente breve per un'opera pubblica di una portata come quella dell'Ortigia. È stato fatto da un lato proprio perché c'è stata la collaborazione e la compartecipazione di tutto il mondo agricolo, che ha attraverso convenzioni con l'amministrazione regionale accelerato anche le procedure di carattere espropriativo, e c'è stata costantemente la collaborazione con il mondo della bonifica, perché chiaramente la bonifica, i singoli consorzi sono stati sistematicamente interfacciati proprio perché si tenesse conto della necessità di creare bacini di laminazione, nuovi percorsi per le opere idrauliche, interventi addirittura di mitigazione ambientale, prevedendo penso che sia un fiore all'occhiello, proprio a fianco al passante autostradale il passante verde, ovvero un percorso. Quindi la filosofia è una filosofia che credo come amministrazione regionale permea tutti gli interventi che stiamo facendo e che faremo nel futuro, a prescindere dalla giunta attuale, dalla giunta futura, dal consiglio attuale e dal consiglio futuro. Noi abbiamo già programmato degli incontri con i sindaci per dare le nostre istruzioni ai progettisti e le nostre esigenze, sicché siamo costantemente tenuti in collegamento per le decisioni finali. Questo è qua grazie alla Regione che ha messo e il mondo agricolo che ha posto queste condizioni. Daremo le nostre idee ai progetti.